L'amore romantico Conosci da molto il conte Vronsky? È un ricco e bello ufficiale di cavalleria. Ballate con me. Devo metterti in guardia su una cosa. In guardia? Potresti inavvertitamente dare occasione di parlare di te in società. Deve finire tutto. Se avete considerazione per me, ridatemi la pace. Non può esserci pace per noi. Solo miserie. Ho la più grande felicità. È questo l'amore. Siamo stati legati da Dio e questo legame si può spezzare solo con un delitto contro Dio. È successo qualcosa? Non qualcosa, tutto. Sarebbe peccato aiutarti a distruggere te stessa. Indulgere al desiderio sensuale è un uso errato di qualcosa di sano. L'uomo che non governa la propria moglie non può andare oltre nel governo. Anna non è una criminale. Ma ha infranto le regole. Lascialo. Lasciare la mia vita sarà rovinata. Credi che ti lascerò avere mio figlio? Tu sei depravata, una donna senza onore. È questo che vuoi. Lo sai ciò che vuoi. Io ti amo. Perché? Non si chiede perché in amore. Non si chiede perché in amore.